Puttana, ok Con l'idra rosa Contro un'idra in sessione antisportiva Non lo so, mi sembra quasi Ma già la puttana ti ammazzo uguale Ancora Disse Ancora Salve a tutti e bentornati in Fanatone Il barone antisportivo E nei server di Rockstar Che non sembrano funzionare a dovere Dunque, siamo finiti In antisportiva E quindi, beh, bisogna Non lo so Farsi arare un po' il culo, cosa che Probabilmente accadrà Vediamo, se su GTA Online c'è gente Che si tippa, che va in basso operativa Che fa di tutto fuor che giocare In antisportiva è dieci volte Peggio e le sessioni sono probabilmente Solo due, questa e Un'altra vuota, quindi Vediamo di divertirci Oh, già ho attirato l'attenzione di sto tizio Bene Allora Starà di sotto Ma è ovvio che stia di sotto Stai zitto Gente del ULP Guardalo Non ha la minima idea Di cosa lo stia per No, forse lo sa Che cosa lo sta per col Mannaggia, quasi Ho provato a fare la manovra Vabbè, quella Quella lì Insomma, si, si ha proprio quel nome La manovra Fanatonea Non è vero Ma che cazzo fai Cosa cazzo fai Ma in antisportiva Perlomeno mi aspetto di trovare gente Che lo sappia un minimo Utilizzare il laser Sei in antisportiva Oddio l'oppressor di merda Ci mancava Ciao bro Lo sai che sei in antisportiva? Cosa stai facendo? Sei in antisportiva bro Devi gioca... Non puoi fare così in antisportiva Mannaggia Che salvataggio E che microfono Posizionato male Ah sì, beh Quasi dimenticavo Dopo troviamo il suo Dio tizio immortale Speriamo che con un nuovo aggiornamento Risolvano il problema E parlando del nuovo aggiornamento Sicuramente ci staranno Un sacco di soldi da spendere Quindi se volete averne un po' Per essere pronti Potete avere la vostra Aggiunta di denaro Succulenta per qualsiasi piattaforma Scrivendomi su Instagram Link in descrizione C'è gente che si sta chillando Quindi non sembrano esserci Immortali Questo è già Un grande punto a favore Per la sessione Oh abbiamo Carter Robb Attenzione Che cosa sta facendo? Il Tachi Madara Oh fradar Minchia mi sono cagato sotto Per il mio stesso Cannone del laser Allora Tu potresti morire Tipo grazie mille Ok Ok Mi sono arrabbiato Sto solo giocando Disse Ancora Off the radar Weak game Ah è un gioco debole Questo Ok Andiamo a fare soldi Sei in antisportiva Ma puoi dire Andiamo a fare soldi In antisportiva Ma sei normale E questo sta sotto terra Credo stiano parlando di me Ancora Credo sei immortale Così a naso Tutti i cazzoni davvero In antisportiva No No Finalmente un degno avversario No Uno colpino Capirei Però vabbè Facciamo finta che lo sia Per come gira poi E ma muori E ma muori Figlio di puttana E ma muori Godo Eh credeva di avere il vantaggio Ah merda Vabbè tanto Credeva di avere il vantaggio Perché aveva l'aereo buono Buono poi Vabbè Se va per di Sì Credici Pure offrader Si mette questo Per farmi le kill Ma va a cagare Va Scarso di merda Ma sparisci Altri 50 minuti dopo Ehm Quando capiranno questi Che l'aereo non fa il pilota Oddio L'oppressor di merda Ci mancava Ma può uno In antisportiva Far così Bravo bravo Lancia i chaff di nuovo Oddio E che palle Cretino di merda In antisportiva In antisportiva Uno con l'oppressor Che spamma missili Ma che cazzo c'ha in testa Oh no Con l'idra Ma sei norma Dove cazzo vai Dove vai Dove vai Mannaggia tua madre Dove vai E buttati bravo Godo se ti schianti E mi da la kill Fanculo E' immortale Sto figlio di puttana Ancora? Ancora il piro Va bene Ho cambiato? Ah Ha preso l'aereo ciccione Non lasciargli mai Capire La tua mossa Si abbandona Tanto Neghi ci siano Ah ecco perché Si è risettato il punteggio Perché aveva abbandonato E ritorna Si abbandona E ritorna un'altra volta E riprovaci Poi riprendi la kill Riabbandona Merda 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 No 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 merdaccia Vabbè finché è scemo Mannaggia la puttana Ok Con l'idra Rosa Brutale Temibile Altri aggettivi Che potrebbero far paura Vabbè lo sto facendo Dogfight Di nuovo Contro un'idra In sessione antisportiva Non lo so Mi sembra quasi Mannaggia la puttana Ti ammazzo uguale E credevo Adesso mi Puttana E invece Si credici Oh ragazzi Ma c'è un raduno Di disagiati Probabilmente Qui sotto Che sorpresa Posso unirmi per favore Grazie Figlio di puttana Questa è immortale Mi hanno sparato Col cecchino pesante Non ve la siete Meritata L'antisportività Questo è in acqua Che stava Ah è lo scemo Di prima Attenzione Sta arrivando un altro Con laser Si è appena messo Off radar Un culo Comunque si Potete nascondere La vostra icona radar Ma sapete cosa Non potete nascondere La vostra mancanza Di materia grigia E di capacità Di giocare Soprattutto C'è uno Con rapporto 086 Ehi Una schifezza Questo con la deluxe Una deluxe Che sta inseguendo Un oppressor Questo che entra All'hunger E poi abbandona Bro che stai cercando Di fare Le sessioni queste sono Non è che ne trovi altre Te lo assicuro Affanculo proprio Ma cosa cazzo fai Cosa fai Ma No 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 Non credo Basta E che Vietnam Io sono proprio lì In quel punto Sparando in quel punto Mi prenderai Mi ha killato la sedia Non mi hai killato tu Che tristi Le sessioni antisportivi Guarda Questi due Non si stanno killando Le cose sono due O sono amici O sono entrambi immortali Questo è immortale Il giocatore Questo è immortale Con lo speedo custom Uno allo santos customs In antisportiva Gente senza ceo Gente in proprietà Lagone di merda Figlio di puttana Dai ma c'è la hitbox Sminchiata Sta roba E per me si Ma per lui no La hitbox La hitbox Sminchiata Ma vaffanculo Gioco bastardo E mi vedi Perché c'aveva Quei colpi No Perfetto E abbandonato Speriamo che ritornino Come erano una volta Le sessioni antisportive Vi ringrazio per avermi seguito finora E noi ci rivediamo Alla prossima E qui colpi E qui colpi E qui colpi